Io sono Diego Laurenti e chi mi segue da anni sa che il mio format di punta è stato il videocommento neomelodico, una tipologia di video in cui reagivo ai video neomelodici pubblicati in quel periodo. Oggi però non sarò qui a fare una reaction, ma ad analizzare il punto che vede questo mondo intersecarsi con i bambini. Nell'ultimo periodo mi sono imbattuto più frequentemente in video che vedono protagonisti bambini di età tenerissime, che cantano e interpretano nei video storie che vanno dall'amore carnale finendo a storie di tradimenti e malavita. Ma che tipo di impatto ha nella crescita di un bambino giocare a fare l'adulto in questo modo? Abbiamo parlato con una psicologa e abbiamo incontrato un cantante neomelodico di questa terra che ha dato il via alla propria carriera all'età di 7 anni. Ma prima vorrei parlare proprio dell'industria musicale neomelodica, che è un fenomeno culturale radicato nel sud Italia e che è spesso al centro di dibattiti per via del coinvolgimento di bambini. Questi giovani talenti, spinti da sogni di fama e successo, si trovano a esibirsi in concerti e feste cantando canzoni d'amore, passione, che spesso vanno oltre la loro età e comprensione. Tuttavia, ciò che preoccupa è l'assenza di un adeguato controllo normativo. Non esistono leggi specifiche che regolamentano l'età minima per esibirsi o le ore di lavoro consentite per i minori in questa industria. E questo può portare a sfruttamento, con i bambini che lavorano fino a tarda notte e perdono preziose ore di sonno e studio. Inoltre l'esposizione precoce alla fama può avere conseguenze psicologiche. I bambini sono proiettati in un mondo adulto con aspettative e pressioni che possono essere difficili da gestire. È fondamentale che vengano introdotte normative più rigorose per proteggere i diritti dei bambini in questa industria. Dobbiamo garantire che il loro talento e la loro passione per la musica non compromettano la loro infanzia e il loro benessere. Molti di questi testi sono controversi, come dicevamo prima, ma per farvi capire ancora meglio, stasera l'amore che accende un fuoco di passione. ciò che accade durante la crescita e quanto questo può alterare la percezione di se stessi, soprattutto in tenera età, ce lo spiega da un punto di vista tecnico la dottoressa Ilaria Bracuti Monaco, psicoterapeuta sistemico relazionale. Allora, diciamo che il problema principale che si crea è quello della confusione. La confusione principalmente tra due linguaggi, cioè il linguaggio della tenerezza, che è proprio del mondo dei bambini, che ha a che fare con la seduttività dei bambini, cioè quando i bambini per esempio sono seduttivi nei confronti dei genitori per avere qualcosa che vogliono, che sia anche un abbraccio, quindi fanno gli occhi dolci, oppure che ne so, fanno la voce che sanno che fa ridere i loro genitori. Quello è il linguaggio della seduttività, è proprio del mondo dei bambini. E il linguaggio della passione, che è proprio del mondo degli adulti, che ha a che fare invece con la seduzione, che è un diciamo comportamento strumentale che è mosso dall'interesse anche sessuale nei confronti dell'altro, quindi sono una serie di comportamenti che si assumono per sedurre l'altro, attirarlo a sé perché c'è un interesse proprio verso quella persona. Il linguaggio della seduttività proprio dei bambini che provano tenerezza è un linguaggio strumentale, nel senso io non voglio te in quanto sei tu, ma voglio il tuo contenimento, la tua vicinanza, perché possibilmente sono i bambini che utilizzano questo linguaggio nei confronti della madre alla quale vogliono un abbraccio. In queste tipologie di video invece, nella quale c'è confusione, cioè quindi c'è un bambino che utilizza il linguaggio degli adulti, un bambino che utilizza il linguaggio della seduzione e quindi il linguaggio della passione, c'è un'ambiguità di fondo, perché è vero che i bambini giocano facciamo finta che giocano a mamma e figlia, giocano alla famiglia, però questo è un gioco che segue le loro regole, quindi le regole del mondo dei bambini. Quando questo gioco viene imposto dal mondo degli adulti, non segue più le loro regole, segue le regole del mondo degli adulti. È qualcosa che non nasce autenticamente in un bambino, non è un bambino che spontaneamente assume quegli atteggiamenti, ma è un adulto che gli dice di assumerli quegli atteggiamenti. Quindi si crea innanzitutto una confusione all'interno dei bambini, che si vedono aderire a un contesto che non gli appartiene. Quindi è questo l'impatto che si crea, una grande confusione dei linguaggi che porta un'ambiguità di fondo che crea un trauma anche nei bambini. Quando si guarda un prodotto non si sta guardando al singolo, si sta guardando al sistema che è complice di quel prodotto nel bene e nel male. Ora è ovvio che è una forma d'arte, noi non possiamo fermare l'arte, non possiamo imporre una censura all'arte, ma possiamo sicuramente fare in modo che anche all'interno della finzione artistica ci sia un'educazione, principalmente mi verrebbe da dire dei genitori. Se uno dovesse assecondare tutto quello che vogliono fare i bambini, ovviamente i bambini avrebbero 2 giorni di vita, è giusto diciamo, rafforzare i loro sogni, però sempre adattandoli, no, al loro percorso di maturazione emotiva, cognitiva.
Ma per immergerci ancora di più e cercare di immedesimarci, ho chiesto aiuto a una persona che è proprio stata un bambino neomelodico, Pino Giordano. Pino Giordano è un cantante neomelodico nato a Napoli. Fin da bambino, Pino si è dedicato alla musica, in particolare come giovane cantante neomelodico, sotto la guida di Rino Chiangiano. Ha inciso il suo primo lavoro discografico, crescendo nella musica, nel 2007, a soli 14 anni. Ma la sua carriera comincia da almeno 7 anni prima. Grazie a questo album, Pino ha cominciato la sua carriera artistica fatta di concerti, feste di piazza, matrimoni, comunioni e molto altro. Una storia esagerata è stato il suo primo video e grazie ad esso ha raggiunto la notorietà in tutta Italia, insieme al duetto Non Bazzia con Christian. Nel 2009 poi ha inciso 2 brani, Natu Filone e Din d'Ascensore, in cui si nota il miglioramento della voce rendendo più speciali i brani. Noi abbiamo già parlato con una psicologa e ci ha detto il suo punto di vista a livello psicologico, l'impatto che può avere su dei bambini. Io invece volevo il punto di vista di una persona che oggi è adulta, che comunque non si può più aggiungere, giusto, e che è passata per quella fase. Innanzitutto raccontami un po' il tuo inizio. Semplicemente il mio inizio è stato tutto diverso. Anche perché comunque ero un bambino di appena 6 anni, cantavo canzoni di altri cantanti ovviamente, sempre neomelodici, e all'età di 7 anni feci il mio primo disco. E ti dico, quel disco sudatissimo, mio padre ha fatto di tutto. Ma tu con gli occhi di un bambino come la vivi? Oggi chiaramente tu mi racconti del tuo amore per la musica, io lo capisco benissimo perché è un amore che mi porto dietro anche io. Io mi ricordo poi nel mio caso la musica era quasi un gioco, cioè come se fosse quasi un posto in cui rifugiarsi. Tu come l'hai vissuta? Assolutamente. Diciamo che io non lo vedevo come un gioco, la vedevo tipo come un ragazzino che andava agli allenamenti di calcio, per poi in futuro fare in modo che diventasse il suo lavoro. La domanda è, le canzoni si affrontavano con degli argomenti visti da un punto di vista dei bambini, quindi se io mi posso permettere, non in maniera offensiva, ma erano canzoni che un bambino di 7 anni cantava, era una sorta di Zecchino d'oro napoletano. Era un Zecchino d'oro napoletano, perché comunque noi cantavamo la canzoncella che un creatura di 7 anni poteva cantare. E un bambino oggi come allora non poteva cantare una canzone spugliando, ci facciamo amore e tutto il resto. Perché la musica è un linguaggio, cioè come se fosse un'altra lingua. Devi comunque trasmettere. E devi parlare con le tue parole. Assolutamente. Dove sta principalmente, secondo te, secondo il tuo punto di vista, tenendo sempre conto che veramente siamo fuori da ogni giudizio, è solamente un punto di vista, dove sta l'errore? Negli autori? Nei genitori? Questo diciamo che è un'educazione che dovrebbe partire comunque dai genitori. Se magari domani vedo una cosa in vetrina che può indossare una persona di 50 anni, la mamma e mio padre ad oggi no, perché comunque ho 30 anni, e sono i genitori che dovrebbero dire guarda che la maglietta sta buona con una persona di 50 anni addosso a te. Una volta che l'autore comunque ti ha fatto ascoltare la canzone, tu vai, ascolti, pensi in quel momento, perché io sono del parere che la canzone te la devi sentire addosso. Sono io che in quel momento sto ascoltando il provino della canzone e magari dico può andare, oppure magari dico no, non è per figlio, perché seppure magari esiste l'autore che ti fa sentire la canzone a un creatore di 7 anni e dici spugliamo, ci chiama rindolito, così, e io l'ascolto, mi può pure piacere, però sono consapevole che la figlia me la può cantare. E c'è un altro passo di produzione che invece secondo me incide di più, che è il momento in cui si produce il video. Tu sei consapevole che comunque sei il regista, hai di fronte a te un bambino di 7 anni, escludi i genitori perché io cantante di creatura, quindi devi sapere che in quel momento già la canzone è sbagliata, se gli fai pure un video sbagliato ti sei dato una risposta. Benzina sul fuoco. Anche perché comunque credo che il bambino deve fare il bambino, l'adulto deve fare l'adulto. Esatto. L'amante sa può mettere un adulto, un creatore sa può manco che è innamorato. Mi chiedo quindi che fine abbia fatto lo Zecchino d'oro. Dove sono finiti quei bambini che cantano il caffè della Peppina o che non sanno il coccodrillo come fa? Perché i bambini si ritrovano al sud a dover cantare storie che non hanno nulla a che vedere con la proprietà. E soprattutto, perché così tutto accessibile a chiunque? Arrangiamenti, testi, musica, video, eventi dal vivo. Probabilmente questo video resterà soltanto un mio quesito o magari solo io lo vedo come un problema. Ma se così non fosse, fatemi sapere nei commenti voi cosa ne pensate, in modo da poter creare un confronto più dettagliato e con vari punti di vista. Fatto sta che volevo condividere ed esplorare con voi il controverso mondo che gira intorno ai bambini neomelodici che cantano e raccontano storie di amore carnale, di tradimenti, di gelosia, di malavita, lasciando un vuoto nelle domande che solo un bambino può farsi, che solo con l'immaginazione e la fantasia pura possono regalare un mondo di colori, accompagnati da